Rieccoci a TV7 Comuni, stiamo parlando del comune di Dolo con il sindaco Naletto e con voi, i cittadini ovviamente. Parliamo purtroppo di un evento che quest'estate ha colpito la Riviera del Brenta e soprattutto Dolo, vero Belmarissa? Infatti il 19 luglio c'è stato un grosso temporale che ha colpito Dolo. Dolo è comunque continuamente colpita perché ci ricordiamo già nel 2015 era successo peggio, insomma. Quindi vediamo il servizio. Chi pagherà per il maltempo che ha spazzato la Riviera del Brenta? I cittadini ovviamente, ma ancora non è chiaro da quale ente e soprattutto in che tempi arriveranno questi soldi. Lo scorso 19 luglio una bufera devastante ha colpito il Veneto centrale, scatenandosi con particolare violenza sulla Riviera del Brenta. Per chi l'ha vissuta all'aperto, lontano da un riparo sicuro, sarà un'esperienza difficilmente dimenticabile. A seguito di quella serata il comune di Dolo ha registrato ben 80 milioni di euro di danni. Eppure a fine agosto solo 8 milioni sono stati stanziati dal governo a ristoro di quell'ondata di maltempo, solo 8 milioni per tutto il Veneto. Dolo non può farcela da sola, ad emblema di tutto questo il municipio rimane transennato con il tetto ancora in frantumi da quella sera tempestosa. Sindaco, 80 milioni di euro di danni solamente a Dolo, chi paga adesso? Da chi può venire un risarcimento per i cittadini? Per tutti coloro che sono assicurati dovrebbe esserci una garanzia dell'assicurazione, non tutte però, già registriamo alcune che proprio per il fatto di avere attivato l'emergenza nazionale alcune assicurazioni nel loro contratto hanno una clausoletta che blocca quindi qualsiasi tipo di risarcimento. E poi per chi non fosse assicurato lo Stato. Ecco, qui ad oggi sono pochi, sono una goccia rispetto ad un mare in un terreno assetato, perché solo per Dolo l'80% delle residenze sono state colpite, quindi siamo di fronte ad un tornado come quello del 2015 però diffuso, quindi molto capillare. Che cosa fare? Noi continueremo con un'azione di pressione verso il governo che ha promesso anche con interventi puntuali di incrementare questo budget di spesa che attualmente conta appunto sugli 8 milioni di euro circa, poco più, per arrivare invece ad una somma che possa quantomeno alleviare, non dico soddisfare completamente, ma alleviare, dare un segno insomma, di vicinanza alle migliaia di famiglie colpite. Ecco, restiamo in ambito economico e parliamo invece di PNRR, che è un altro argomento che in questi mesi interessa un po' tutti i comuni. So che nel vostro comune c'è una particolare attenzione per spendere questi soldi a beneficio dei cittadini più giovani, giusto? Sì, sono oltre 20 milioni di euro che grazie al lavoro fatto dall'amministrazione e dai nostri tecnici stiamo ricevendo, finalizzati a cosa? A due driver fondamentali, cioè due binari che hanno come obiettivo quindi la risocializzazione dopo la pandemia, pensiamo dopo anche un contesto non semplice come quello attuale, da un lato, e l'altra la formazione legata non solo nell'ambito scuola ma anche sport e comunque tutte quelle attività anche ricreative che oltre allo stare assieme inneschino anche processi di contaminazione fra le persone, di appunto acculturamento, no? Naturale diremo, che un po' si è perso nel giro di questi ultimi anni. E su questo, oltre a rigenerare scuole, costruire nuove palestre, abbattendone quelle vetuste, quelle che non rappresentano più una funzionalità al passo con i nuovi bisogni dei giovani, ma poi soprattutto costruire spazi dove ritrovarsi, dove magari fare un compleanno assieme piuttosto che invece passare
qualche ora al pomeriggio in la un parco. Insomma, la socialità di base. Che sono i due elementi che l'Unione Europea proprio nel Next Generation ha individuato come appunto volano per una nuova socialità, ecco, capace di futuro. Perfetto, quindi insomma molta attenzione ai giovani anche grazie ai fondi del PNRR, ma so che per i cittadini che abitano Dolo uno degli orgogli principali, dei vanti principali è abitare in una cittadina che è molto bella, che ha molto da offrire dal punto di vista turistico e culturale. C'è una strategia di lancio turistico per Dolo e lei prima accennava addirittura alla possibilità di un riconoscimento UNESCO dopo un determinato percorso. Cosa c'è di concreto in questo? Ma in questo appunto abbiamo un disegno ad area vasta sui 10 comuni rivieraschi, 11 appunto anche abbracciando la provincia di Padova, per dire abbiamo un patrimonio unico che negli anni ha dato prova anche di sapersi aggiornare sia economicamente ma anche sociologicamente. Oggi l'età media è sempre più alta e quindi ecco l'investimento verso i giovani attraverso anche un turismo che tenga conto sì dell'innalzamento dell'età ma anche di un'attrazione verso chi si affaccia e per la formazione, quindi ecco le scuole, ecco quindi per esempio la street art come formula anche attrattiva per i più giovani con murales dedicati anche ad una lettura ed interpretazione del futuro certo. Attraverso l'immagine, no? Riscoprendo un po' quello che si faceva un tempo anche nelle chiese per spiegare il Vangelo attraverso le immagini. Si mostrava, ecco, in un'epoca dell'iperconnessione occorre adesso anche dare punti attrattivi veloci, smart, sempre più qualificanti. E poi ecco eventi culturali da godere fuori all'aperto, complice la temperatura sempre più favorevole grazie all'innalzamento appunto della stessa. Un risvolto positivo cerchiamo di trarlo. Esatto, appunto. Una valorizzazione del nostro centro storico con l'unico ormai rimasto squero di terraferma, con l'antico mulino, con la nuova biblioteca con le barchesse riqualificate, con i parchi messi a disposizione H24, con le scuole aperte dove anche nel dopo scuola si possa godere per i ragazzi anche di corsi di laboratori per rivitalizzare insomma quella curiosità che lo smartphone non può garantire attraverso anche il lavoro della mente, no? Della fantasia, della ricerca, del desiderio. Questo vogliamo stimolare e Città Gentile per Dolo significa proprio questo, insomma qualificare le relazioni e anche la nostra offerta. Ed è anche per questo motivo che avete avuto un riconoscimento dal punto di vista europeo, dal Consiglio d'Europa, di buon governo, un dodecaedro simbolico che rappresenta le varie sfaccettature del buon governo, giusto? Sì, è anche simbolicamente una figura che ha 12 lati e quindi sono i 12 principi del buon governo che lo stesso Consiglio europeo ha definito come la carta magna anche del buon amministratore. Quindi 39 comuni, e Dolo ne fa parte, scelti su una selezione di 100 che ha partecipato quindi a questo bando di concorso europeo aperto a tutti i comuni d'Italia, ha rappresentato per noi un'occasione per dire non tanto quanto siamo bravi, ma quanto dobbiamo ancora migliorarci, ecco, per essere rispondenti alle vere necessità alle necessità, esattamente, soprattutto in una logica di arrivare prima dell'espressione del bisogno, cioè convogliando anche cercando di indirizzare a bisogni insomma qualificanti, certo. Di peso, certo. Di valore, se posso anche di esperienze forti che specialmente nei più giovani vengono a mancare, complice il fatto che diamo già tutto confezionato. Ecco, e a proposito di esigenze dei cittadini, noi chiediamo sempre ai nostri sindaci delle richieste da fare agli enti sovracomunali, quindi in questo caso città metropolitana, regione e governo, Stato insomma.
Città metropolitana, con il quale abbiamo degli ottimi rapporti, una sinergia forte, è quella di continuare ancora nell'investimento in quella che è il miglioramento della mobilità, ecco, e nell'edilizia scolastica che compete appunto alla città metropolitana delle scuole superiori. Questo. Alla Regione il poter anche mantenere fede ad una continuità nella programmazione sanitaria come dolo, città, dei servizi alla persona, in modo particolare servizi sanitari, di prossimità, di vicinanza, con non tanto un numero di servizi quanto la qualità degli stessi. Qualità, certo. E allo Stato quello di poter rispondere, ecco, ad un bisogno generalizzato adesso di contribuire a questi danni enormi che veramente stanno mettendo in forte difficoltà intere famiglie. Ecco. E temo non sarà l'ultima volta che questo succederà. Esattamente, ecco, su questo un appello anche per insieme intravedere anche delle, non dico soluzioni, ma delle ipotesi anche di garanzia, di intervento, insomma, di copertura nel caso in cui di fronte a fragilità familiari non si possa intervenire con disponibilità economiche immediate. Ecco, e adesso è il momento che forse preferiamo di più, gli eventi, che cosa attende l'autunno di Dolo? Ma dopo un'estate molto, molto dinamica, con eventi ovviamente nel nostro centro storico ma anche oltre, ci attende un autunno altrettanto ricco, ecco, con la presentazione di libri, soprattutto legati ad un aumento della genitorialità in termini di consapevolezza da parte dei nostri appunto mamme e papà, oltre che i nonni che sono genitori 2 volte e che contribuiscono in maniera molto attiva alla crescita di loro sempre più essenziali nipoti, esattamente. E poi eventi sportivi, noi abbiamo a breve la Venice Marathon, evento che corona insomma una delle migliori e più grandi manifestazioni mondiali di corsa, la Family Run che anticipa di una settimana, dove sono coinvolti tutti i ragazzi delle scuole elementari, medie fino a quelle superiori, e poi molti eventi legati anche a spettacoli, a azioni di laboratorio, quindi sperimentazione, per riconoscere appunto anche quell'arte e quella capacità creativa interiore in ciascuno di noi. Ecco, quindi sono tanti piccoli eventi, alcuni anche importanti, che denotano insomma una vivacità continua, costante, per poi arrivare al Natale, dove allora lì c'è l'esplosione legata insomma alla pista del ghiaccio, a attività legate al mondo della fede, ma anche ad una ricorrenza dove l'unità familiare si ricostituisce, ecco, e si guarda anche avanti con la fine dell'anno, per l'anno 21. Va bene, ce n'è davvero per tutti i gusti. Melmaris, non so che cosa preferisci, io la corsa anche no forse, però capisco che a Dolo c'è veramente tanto da fare. Quindi grazie Sindaco Naletto per essere stato con noi e per aver parlato con noi e soprattutto ai nostri concittadini di Dolo e della Riviera del Brenta. E grazie a voi e buonasera a tutti. Melmaris. Grazie per essere stati in nostra compagnia TV7 Comuni, vi ricordo che potete continuare a scriverci al 347 247 1498 oppure mandandoci una mail a tv7comuni@gruppotv7.com. L'appuntamento è per giovedì prossimo alle ore 21 sempre su canale 19. Una buona serata in compagnia dei nostri programmi dal gruppo TV7.